Dal punto di vista del diritto non vi è nulla da eccepire. L'Austria non ammette però che le si resista. Attraverso 2 ufficiali del Giulai manda un ultimatum: o sgombero del confine entro 3 giorni o guerra. Il Cavour riceve con estrema cortesia il barone Kellesberg e il conte di Santa Croce, riservandosi una risposta entro 3 giorni concessi, e stenta il primo annuncio di trionfo quando legge la estasiante parola ultimatum. Credo che nella storia non sia stato mai accolto con tanto giubilo un ultimatum. L'evento spasimato da 2 anni quasi si realizzava. Il temporeggiare era stato prezioso e benedetta la furia tedesca. E ora ci sono ancora a disposizione 3 giorni fatti di tante ore e tanti minuti per condurre tante cose a perfezione, soprattutto per costringere i mesi del Giulai a veder passare in ordine di marcia i reggimenti in completo assetto di guerra verso un fronte che non era difficile da immaginare e senza poter far niente. Costringerli a vedere l'aspetto calmo, deciso e sereno di Torino, mentre i giornali austriaci parlavano del caos e delle rivolte nella capitale piemontese. Costringerli a contemplare in silenzio l'odiato monumento al soldato sardo che onora difendendolo la bandiera italiana là al centro della piazza, che si dominavano dall'hotel Trombetta. Se Napoleone è uomo d'onore, il congegno dell'alleanza deve scattare, perché si sono verificate tutte le clausole subordinanti. E Napoleone è uomo d'onore, perché pensa che ciò rientra nelle sue convenienze. Raggiungere l'agognato confine alpino, pervenire ad una posizione di predominio nel Mediterraneo, con 2 stati in Italia sotto diretto suo controllo. La Toscana, le 2 Sicilie e la riconoscenza del terzo. Inoltre egli è certo che il movimento unitario italiano non avrebbe avuto la forza di portare all'unità l'Italia centrale. Perciò egli, nella valutazione del sentimento di italianità, era rimasto a quello di cui gli era parso rendersi edotto durante i moti del 30 e del 31, cui aveva partecipato. Questa nostra convinzione è confermata dall'opuscolo uscito poco prima della guerra del 59, Napoleone III e l'Italie, del Visconte della Gueronière, per ispirazione tuttavia dell'imperatore. Tra l'altro in essa si domanda se ha da fare il Regno d'Italia, e la risposta suona così. La storia e la natura stessa si innalzano contro questa ipotesi. L'unità italiana non potrebbe costituirsi che dopo lunghissimi sforzi ad opera della forza militare e della tirannide rivoluzionaria. Dalle Alpi alla Sicilia la penisola italiana presenta differenze profonde, rese sensibili da divisioni nelle quali è riprodotta l'originalità primitiva. L'unica assoluta dell'Italia sotto lo scettro di Roma fu un caso e non altro. Nessuno potrebbe oggi raccogliere la corona di ferro caduta dalla fronte del primo Napoleone. Al che il Mazzini commentava: la negazione dell'unità nazionale italiana campeggia insolentemente esplicita. Cavour utilizza fino all'ultimo momento i 3 giorni di tempo, facendo rimanere gli invitati austriaci in attesa trepida della sua risposta orale o scritta, mentre essi ne avevano oramai già avuta una visibile. Erano rimasti all'albergo Trombetta a contemplare quella piazza castello trasudante di storia, che nella calma animosa stava per assorbire e conservare nelle sue epiteri secolari le ultime canzoni delle sue gesta.
Quanti secoli erano passati dalla colonia cesarea? All'ultimo minuto della 72esima ora, alle 17:30 precise, il primo ministro e il ministro degli esteri del Regno Sardo fa pervenire al ministro degli esteri austriaco Conte Buola, attraverso i suoi rappresentanti, il plico delle credenziali diplomatiche, dichiarandosi molto spiacente di dover far ciò. Alea iacta est,